Questa fa proprio ridere. Mi sono addormentato nel camerino. Dopo lo spettacolo ho bevuto così tanto che ho la testa a pezzi. Dio, puzzo di vino da tutto il corpo e ho la lingua impastata. Che schifo. Questo vecchio imbecille ha l'anima fredda e buia come una cantina. Me ne frego della salute, ma dovrei almeno pensare alla vecchiaia. La vecchiaia. Posso fare il furbo quanto voglio, ma ormai la vita è passata. Sua Altezza Morte non è lontana. E dopo 50 anni di teatro, forse è arrivato il momento di iniziare a provare la parte del cadavere. Il mio debole spirito langue. Ho paura. Tanta paura. Non ho nessuno, né moglie, né figli, nessuno che mi riscaldi, nessuno che mi accarezzi. Morirò e nessuno si ricorderà di me. Chi mi vuole bene? Nessuno mi vuole bene. E al calar del sipario, anche il pubblico si dimentica di me. E di questo ovviamente io me ne fotto altamente. Cari amici, ciò che mi ha permesso di fare una grande carriera nel teatro sono doti come questa. Passare da uno stato d'animo all'altro sempre con un piglio credibile e sincero. E non c'è preparazione, non c'è tecnica. Si è. E io sono così. Ho iniziato con Pushkin, Manifesto alla Nazione. E sono sempre stato sulla cresta dell'onda. Dopo tutto lo Shakespeare che ho inghiottito, essere o non essere? Questo è il dilemma. Doti come questa, passare da un registro alto ad uno immediatamente basso e giocare con tutti gli intermedi. E non c'è preparazione, non c'è tecnica, si è. E io sono così. Ho le fattezze dei vetusti attori greci e ho un viso antico. Poi un giorno rimasi folgorato da una donna che si innamorò di me per la mia arte. Era elegante, snella come un pioppo, giovane, innocente, pura e ardente come un'alba d'estate. Mi guardava con uno sguardo che non potrò dimenticare nemmeno nella tomba. Appagato e felice, cado in ginocchio davanti a lei e le chiedo felicità. E lei dice: lasciate il palcoscenico. Lasciate il palcoscenico. Lei poteva amare un attore, ma esserne moglie mai. E dopo ancora, ad ogni mia reincarnazione teatrale, poco a poco negli anni iniziai a conoscere meglio il pubblico. Per quanto un'opera possa cercare di stillare qualcosa nel pensiero attraverso l'immensità del teatro, la gente veniva per passare un paio d'orette e dopodiché aveva già dimenticato tutto. Tutto finito. Finito! Allora capii che non esiste nessuna sacralità dell'arte.
e che è tutto un inganno, che tutti gli applausi e tutte le corone sono un insulto. E soltanto adesso, al tramonto della mia vita, posso dire che si è creato un muro sul palco tra me e il pubblico. E più sono tanti, più mi sento solo. Allora perché continuare? Per chi? Beh, non fosse altro che per me stesso. Perché si è. E io sono così. Potete calare il sipario.